Allora io vi volevo augurare a tutti quanti che a voi non avete augurato che queste feste che poi sono andate tutti quanti a fare le feste con gli altri. Allora io vi volevo augurare sempre a tutti quanti, voi e a me compreso, questi belli anni che deve venire. Io vi auguro che tutti questi anni che deve venire è bello, è bello perché a tutti quanti noi deve essere più anni dietro che quelli che devono ancora venire, che è tutto belli. E auguri a me, a voi e tanti tanti.